fra gli spettacoli d'ombre che l'alba esagera a terra, c'è il tempo d'un sogno fatto di fiume e d'infanzie, sogno di mucche intrecciate come vimini al bastone, all'erba che brucano come fra onde di mare o ai rami strappati come fili di cotone, sogno spugnoso di mani piene di granchi nati dal fango come da un'allucinazione. Fuori dal campo, a distanza di un fosso, brilla scura la terra. Nelle sue argille battono le arterie minerali della gestazione. Nelle vacche gli occhi sono foce del fango che hanno visto, foce nera d'acqua, corda, vena di muscolo. Quel che la vacca vede è la smisura d'ogni tutto, il tifone liquido delle cose, il trabocco continuo delle forme, l'allago di limo che azzoppa i colori, l'estremo vicino che confina il suo passo, è un guardo rotondo come d'acqua calda. Sul filare di olmi, lontano, nasce senza baccano l'erba liscia dell'aria. La mucca non ha collo opportuno ed il cielo si infesta d'azzurro. Il passo delle vacche alla terra crespa una forma. L'orma è una conca dove l'acqua si fa cuoio. Nel fitto di canne ammassate alle scavature passa il refolo caldo che il frutto acerbo cova e rende maturo. Le rondini abbaiano il loro circo di frustate armoniche, scuotendo la pelle del cielo come fosse un tamburo. Il mondo, visto dagli occhi d'una mucca, non ha linee che si dicano geometrie, nessuna precisione, nessuna cenere, definizione, visione secca, deserto in bocca. Il mondo, visto dalle mucche, è un ettaro di fango, un lago d'erba, una pioggia di insetti e di stanze, un passo d'amore tenuto in placenta. È un guado rotondo come in acqua calda. C'è odore di mattino che sgorga dalle cortecce, una striscia di spume come in marea, che dal risveglio e dalle carni di una grotta scivola via lungo il derma del bosco e poi ancora via, rapido, si riversa alle piane, nelle valli e muta il greto d'ogni cosa, ogni senso, il croma d'ogni segreto. Ed il suo frescore porta la fiamma d'un'ombra al mondo, incendia di chiaro freddo i campi, che al primo raggio brillano come distese di diamanti sotto i primi barbari passi delle mandrie assonnate
ruminanti, evocate, impetroliate dal blu midollare delle argille. Le schiene, prima, le pance, poi, i musi delle mucche si incelestano e tutto l'azzurro piega la pancia al cielo e va. In fondo al fondo degli occhi delle mucche c'è una palude di suoni tronchi, un concerto di membrane, uno sciame di melme, un vibrato di sgrondi. Se ci vedi bene, dentro c'è un pozzo d'acqua infinito. E se guardi ancora più in fondo, al fondo degli occhi delle mucche, c'è uno specchio rotto da una goccia di castano molle, ovvero mondo. C'è qualcosa d'elefante in una mucca, ma anche di cane, una mansuetudine d'andare che vive nel suo sguardo, qualcosa che sa di pioggia e cerimoniale e che unisce la proboscide alle zanne, un agreste vagare in savana di campo, senza erranza e senza traguardo. Alla stalla fa freddo sempre, sarà l'umido del letame, l'ora presta, il tetto alto, novembre, i molti giorni in cui la notte veste la quiete spoglia delle bestie.